Pietro, la gente, ecco questa festa delle campanelle, dovevamo mancare, quasi tutti, col sangue San Pietro, ma poi chi voleva sentire, con De Cecco Peppe, Cicchino, Baldino, Leda e Ginevra, ah poi c'è quella, è da un anno, giorno sì e giorno no, mi dice, io organizzo, non ti preoccupi, pensiamo tutto noi altri, è da fare, è da fare. E io gli risposi, va bene, non ti preoccupare. E lui, oh, per ora è da fratici, senza quadrini. Io risposi, va bene Mario Tolini, va bene, va bene. Eccoci, sono l'allegra brigata del Badocchio. L'allegra brigata del Badocchio nasce dalla fusione delle due compagnie assisane. La compagnia teatrale La Mazzetta, la compagnia teatrale La Rete. Compagnie che da 20 anni danno una propria impronta nel campo del teatro assisano. Questa sera rappresenteremo testi di autori assisani che si sono espressi e si esprimono nella festa del Calendimaggio. Sergio Molini, Marcello Rossi, Prospero Calzolari, Giampiero Pioni. Allora, l'allegra, scusate ma devo dire, l'allegra brigata è composta da, cominciamo dalla mia destra, da Sergio Aisa, El Gigio, Peppe Brizzi, la signorina Francesca Romana, Lilia Bertocci, quell'altra si nasconde comunque, Isabella Ciamarrughi, Patrizia, Stefania, Marina della Costa, Luca, Marco, Mario, passiamo a sinistra solo per esigenze di presentazione ma non era una battuta politica, ci abbiamo Eppi, Pippo, Eppi sarebbe Sandro Ciarulli, Mauro Baglioni, i musici Roberto e l'amico doppio flauto che non conosco come Giovanni e infine Limonina. Ora se Limonina mi tiene un microfono di altre due righe e poi iniziamo. Allora, l'allegra brigata del Badocchio è felice questa sera di dedicare lo spettacolo al ricordo di chi con noi iniziò questa avventura, a Renato, Renato Re. Grazie. Ed ora iniziamo. Il microfono è uno solo. Accontentatevi delle voci che abbiamo. Fate silenzio se potete e buon divertimento. S'è calato, brigata bella, venite davanti, oh santo che apparisti alto locato, diteci se pote cantare liberamente, se vedrà l'offesa ai nostri intenti, qualche legge in vero cesaria per cui alcuno delle parti alte m'accuserà in giudicio d'eresia, ma per lo cielo che vengo a presentare
c'è. Dico non c'è. C'è o non c'è? Non c'è. L'offesa dalla vita in festa. Orsù, andate a conquistare le braci de fanciulla che sta mesta. Andate a conquistare lo sogno antico col canto ad appalpiti alle stelle a quella pallida luna. Ecco, oh, Peppi, scendo tra voi come un amico, ma voglio un posto fra le vostre belle e la parte che mi spetta nella scena. Venite. Andiamo, andiamo, che San Cristino in vena. Genti, ascoltate! Si sente? Qua e se dice de morte e d'amore, qua e se scropon le porte del cielo, se raduna, se ragiona, de cupo dolzore, per lo fiore falciato da stelo. Guai parla di tal giovinetta, pria di tempo a morte rapita, guai se piagne, se ride, cospetta a ogni uomo che nasca la vita. Genti, ascoltate! Guai dall'aere pietoso discende, senza sole, lo buon San Crispino. Guai se narra di Ser Bartolino, cavalier che fra tutti più splende. Guai a ne capo la nostra fatica, che il Signore ce benedica. La benedica. Signore! Signore! Io te nego! Maledico lo giorno lontano che rincorsi de mente li sogni. Io me mozzo codesta mia mano con la quale soccorsi ai bisogni dello debole a te prediletto. L'ho lassata piagnente a sto fonte. A sto fonte io sono ritornato. Sotto selva, per mare, su monte, quelle lacrime ho sempre trovato. T'ho donato lo tempo più forte e per premio n'ho avuto sua morte. Io te nego! Te nego! Oppur no? No. No. Non te nego, metechino de sotto le stelle, se tu n'ami l'amore, te priego, spacca lo cielo e le sue trezze belle, il suo aspetto, i suoi occhi, lassami resguardar una volta ancora, io me te spoglio nudo al tuo cospetto, tu solo scorgi i fonni mia dolora. O Sagnier, o Pietro, Pietro, pietate! Pietate! Pietate, sì! Se non fosse... ma chi è la storia? San Pietro! San Pietro, perdono! Sì. Per voi porte di cielo sono rotte! Sì, arrivo sempre la solita, Ma che volete? Visto la chiave sul petto . Ah, questo è il segno di mio dispetto, ancor fremo di sdigno a narrare, se no
per l'orario pesante a portare, fu San Pietro a fare sommossa, donde il giorno l'hanno da lui stabilito, e de me della notte il portiere hanno fatto. C'evo solo un basso mestiere, ero solo uno porcia battì, un calzolaio. No, non vi incresca, mio santo Crispino, ma dov'è la mia dolce Loretta? State calmi, che è tutta sta fretta? Se ne sapete, stiamo in paradiso, e poi Loretta chi? Loretta come? Sono più di 10 nello ciel diviso, quantomeno necessita il prenome. Io mi ricordo solo il suo sorriso. Sì. La conoscevo solo innamorata. Se l'avete veramente amata, aspettate, Loretta! Loretta! Venite fuori là! È questa? Chi è? Bartolino! Oh, Loretta! Loretta mia! Come leggiadra siete! Più che il ricordo! Più che lo pensiero! Lo paradiso mi abbellisce! Vero? Creatura de sogno, me parete. Ma perché moriste e me lasciaste solo? E voi perché da me prendeste volo? Io vi ho atteso ogni momento. Ogni alba sorgeva la speranza. Ogni notte smarrivo nel tormento. Come se pote raffrenar baldanza e stagion de nostra primavera. Non me parlate più di quella sera, non aggiungete pene al mio patire, e perciò vivrò pezzette sulla terra finché è pietà dei ciel mi darà morte. Io stessa allora aprirò le porte e sempre avanti vi sarò vicino. E potrò darvi ancora un'occhiatina? Vi miserete dove voi vorrete. Ma dopo morte io non so dove state, ve sarò presso o ve sarò lontano. C'è un posto vuoto alla mia destra mano. Terzo è lo cielo, secondo lo scalino. Addio, addio amore Bartolino. Basta. No, vi prego, non puoi restare. Addio. No, via. Ma lo cielo. No. Niente. Ciao Bartolino. Donne di San Pietro, ma sono le più belle! Forza! Venitemi a comprare campanelle! Ma hanno detto che le campanelle ci hanno un significato! Voi lo sapete? Ah, e allora venitemi a comprare campanelle! Forza, donzelle, belle donzellette, accostatevi a ste banchette! Io non vendo cetrioli, né salami e manco l'ova. Io vi offro a tutte quante una campanella nuova,
Però sappiatela tenere, che la campanella nuova con la botta è tosto rotta! Ma anche Peppa del Moretto, quando era ragazzina, mi comprò la campanella. Ma da sera alla mattina dava noia un giovanotto, e una volta giù in cantina si fece da solatina. Campanelle, campanelle! Io conosco una signora di mezza età. M'hanno detto che c'ha la campanella nuova! Però mo non sa come fare. Io non pretendo che sta campanella che forse vi comprerete vi durasse come a quella vecchia pazza, ma almeno che vi restasse sana finché state su sta piazza. Campanelle, venitemi a comprare campanelle! Vi posso raccontare di Peppa del Moretto, già ve l'ho detto, della serva del compare, di Peppa del Molino, della figlia del Brodino, ma alla fine è sempre quella che bancocci anche sta campanella. Campanelle, venitemi a comprare campanelle! Forza donzelle, forza, comprate ste campanelle, tanto alla fine è sempre quella che vancocci anche questa campanella! Campanelle! Ricordatevi, la campanella sana tocca sta attente, Prode Anselmo, sono note a voi le gesta. Noto il buco dentro l'elmo, le culotte nella cesta. Quel che forse non sapete è che un giorno ritornò, impigliossi in una rete che la moglie preparò. Dici dunque, buon messere, in qual rete si impigliò? Sarà ben che ritorniamo al momento dell'addio. Alla moglie, molto bella, fu Rosetta Pacchianotta disse: vado dove il sole scotta e al ritorno ti porterò di pellicce più di 100, oro, unguenti e fino argento. Del commiato nell'abbraccio non si accorse quel tapino, che la femmina sfilava dal robusto suo collare certa chiave atta ad aprire un pertugio da occultare, ove Anselmo riponeva sia l'onore che il decoro, ma il tapino non sapeva che la donna sete d'oro. Allorché ei fu lontano, la sua femmina poretta dell'amor sentì il richiamo, e altilai dalla casetta si levaron d'intorno ed accorsero da fuori paggi, armati e cavalieri, ed a tutti i suoi dolori ella volle far vedere. Erano tutti assai carini per poterla consolare, di gran cuore i suoi vicini, molti dori le portarono. E fra tanti canti e suoni Prode Anselmo fu scordato. Ma un bel giorno un messaggero tanta pace andò a turbare, dando annuncio in vero nero: sta tornando il militare! Come mai così sparuto?
temere. In licenza mi ha mandato. Come tu puoi ben vedere, sono fesso ed ammalato. Già da tempo la cervice mi premeva da scoppiare. La testa mia, infelice, mi doleva da crepare. Ma ora in ver meglio mi sento. Pur se testa reggo a stento, sono molto consolato. Oh. Ma che avvenne al mio castello? Mi par quasi di sognare. Si è cambrato proprio di bello mentre ero militare, eh? Sì. Brava. Ti feci qualche aggiusto. Oh, qualcosetta qua e là. Ho piantato qualche arbusto. Detti un po' di civiltà. E chi sono quelli? Cosa fanno? Qui ben tutto è poco chiaro. Sento puzza di un inganno, se sento il dolce farsi amaro. Diranno i miei antenati dello scelto del casato, nella fossa rigirati, alti lai avranno lanciato. Del mio onore, del mio decoro, tu facesti scempio, donna, per un picciol pugno d'oro tu nel fango la tua gonna. Stati zitto, cocco bello! Che ti cianci di decoro! Se hai due grammi di cervello, stati zitto! Eppure loro! Chi? Parlo ben dei tuoi antenati, che cianciare tu fai in coro! Sarian stati ben più amati se un dì, al posto di blasoni, di lignaggio e di virtude, ben t'avessero, frescone, dato i soldi, sì, gli scudi. Cosa mai ode mia orecchia? Ora al fine m'hai stufato. Hai lasciato catapecchia e ritrovi edificato un castello, disgraziato. Ma di cosa ti lamenti? Della fame che hai lasciato? I tuoi scemi forti accenti sono inutili e cretini. Se non ami l'agiatezza, se ti schifano i soldi, prendi ancora per la cavezza questa specie d'animale e ritorna in battaglia a cercarti un fulolare. Io più oltre la tua lagna non vo' stare ad ascoltare. Oh, immenso, immane scorno, oh più perfido destino, sospirar tanto il ritorno e poi trovar tapino tutto un mondo trasformato, propria donna, orto, casetta, tutto quanto si è cambiato. E per colmo di disdetta tu non sei manco ascoltato. Avevo un cuore da leone e virtude di soldato. E ora, come beccaccione, vilipeso ed umiliato, mi si sfratta pur di casa, mentre ho la testa invasa da cocenti ripensieri. Che mai fare? Che mai dire? Il dilemma è in ver cornuto. Mai pensieri ebbi più neri. Son disfatto, son traduto. Oh, Ciuccio, mio dolce Ciuccio, conosci tu il mio cruccio? E cosa di Gior fare? La femmina ammazzare, di ripere il castello e poi, liber come augello, alla guerra tornare? No, non ti garba, vecchio mio. Tu
vorresti che io ci trullo quella sporca traditrice, buona solo a dar trastullo, perdonassi e a cuor contento ritornassi alla magione? No? Nemmen questo s'addice? Ma il mio cuore è sulcerato, strapazzato, seviziato, dovrei avere pur vendetta! Oh! Dolce signore! La legna già arde nel cammino. Si attende vostro ingresso per dar luogo al festino, che celebrà il ritorno di un prode cavaliere. È l'unico pensier che aleggi in questo giorno, nel castello e dintorno. Un corno! Oh. Ah, voi volete che al suon del corno si annunci per il contado ai vicini il ritorno? No, dicevo un corno e intendere volevo, beh sì, soltanto un corno. Le mense sono piegate di sotto le cipaglie e vostra cara sposa vi attende tutta ansiosa nel talamo nuziale. Son pronti odori, unguenti, vestiti di buon lino e puranco calzari di morbido agnellino. E maestri cantori che conoscono i cuori suoneranno per voi finché non spunti il giorno. Un corno! Ancora? Ma questa è fissazione! È vero che lingua guante laddove il dente duole. Ma mi scusi il mio dolce signore se in tutto questo trovo dell'esagerazione. No, è solo un tarlo nero che rode il capoccione. Oh. La vostra cara sposa ci ha messo al tuo servizio perché di te esaudiamo ogni picciol sfizio. Che di te si abbia cura, affetto, amor, premura. La cosa è meno dura di quanto non pensassi. Comincia in fede mia l'umor nero a scansarsi e in tanta sorteria a vedersi un locore. Sapete che vi dico? Ho preso soluzione. Dice un proverbio antico, fra tutti quanti mali le corna, in fin dei conti, sono i meno fatali. Danno fastidio, è noto, quando stan per spuntare, ma poi che son cresciuti, ogni dolor scompare. E se poi per ventura ti danno un capitale, è facile che la cosa, reputata un tormento, sia alla fine dei conti, diventa il vestimento e può assumere aspetto molto più naturale e far dimenticare ogni astratta morale. Vale! Andiamo! Messeri, buonasera. Tersilio saria il garzone mia. Ora ammazzato da se senna da ficca. A bottega non ce vale sta. Dalla banchetta manca a parlarne. Ha detto che ci va a trovare la nipote che partoriva, ma ora ammazzata quanto ci mette anche questa. Tersilio! Ma guarda di qui, oh, guarda. E che è di qui? Guarda di qui, guarda. E di qui c'è una sorca. C'è una sorca? Tarcilio! C'ha sempre le mani unte! Non se sai! Madonna signora, aiutami tu che appena torna io la tronco, anzi il tronco tutto e ne parliamo più! E di qui che? Oh! E di qui è Miarino, eh! Ah no, no! È una cagata di una mosca, gli fa niente! Tarcilio! Io, scusate, eh! Io so Pietro il mercante d'Assisi, de stoffe cenotante,
guardatele da vicino, è non meglio di quelle del vicino, guardate. C'è poco da ridere, eh? Per esempio, signora, lei dove l'ha presa sta stoffa? No, a Villa De Bastia. Questa è una stoffetta degli angeli. Di qui tutta gli angeli, alla Bastia di qui compra più niente di nessuno. Io so come. Vabbè, io. Allora, vi volevo raccontare una storiella che mi è successa un po' più là. Erano 13 di febbraio. Tarsilio! Vabbè, tanto via. Là non ha importanza, mi trovavo con quella di Bologna. Bella! Piano però questi. Bella! E silleggiadra fanciulla mi venne a chiedere stoffa pa' tornasse una certa parte dello corpo che non ricordo bene se fosse panza, seno oppure ginocchio, vabbè, lasciamo perdere. Insomma, che te fai? Io comincio a pià misura, no? E che te vedo? Era nuda a mia presenza! Non sapevo più dove mettere le mani, dove le metteve bene, però era proprio. Oh! Io non volevo guardare, cercavo di non perdere le stoffe insomma era un casino. E allora, mi sto di lì, dico adesso che fo? Ti piglio un pezzo di stoffa, gliela metto su una spalla, e te si gira di colpo, ta! Mi sono rimasto secco, fulminato. Io non volevo guardare, io non volevo guardare, ma l'occhio, ta! Sempre di lì, fisso, fisso. E io ho cominciato a. Mi è presa una sudorazione, mi si muove tutta anche. Sudavo, mi è presa di brutto. E dice, che mo che vuole fare di qui? Che vuole fare? La guardo in gli occhi. Gli occhi miei si intrecciano con i suoi. Ci siamo date una rvulticata, una intrecciata da non venirne fuori. I soffi e gli urli, ah, oh, amore! Tutte ste cose, insomma, un disastro. Dico di qui è meglio farla finita. E dai, e za, e su, e za, e su. Che succede? Che succede? E non mi fa da capire. Dio buono, oh, la troviamo insomma nel capo e nella coda. E intanto che eravamo tutte intrecciate, io urlavo il nome mio con tutto il fiato che c'è in gola. E dai là! Ah, urlava! Eccola, mi pare ancora di sentirla, sì! Sì, amore! Sì, sì, è mia, è mia. Sì. Pietro, che m'accade? Che? Siete tutto sudaticcio. Sentite un po', se è vero. Ah, digerito male? No, è che. Pietro? Oh Madonna. Messer Pietro, aiutatemi. Sì, Madonna. Datemi un buon consiglio. Sì, anche due. A scegliere una stoffa che s'adatti a stagione di primavera. Oh Madonna, è quasi estate. Un velo leggero, ve prego. Sì, sì. Madonna. Che m'accarezzi la sera prima del mio dormire. Sì. E sui prati dei sogni. Eccola. Mi faccia volare. Dai. E trasportata dai venti della passione, sì, possa io infine amare. Dai, ci risiamo. Per voi, Madonna. Madonna, tornate. Ho stoffa per tutte le stagioni, guarda di qui. Mi raccomando, Pietro, che non sia lana cotta, no, o crespone del pianello, ma morbida. Sì. Morbida come piuma d'uccello. Dai! Ci stiamo a Bologna. Se no, tutta mar rosso. No. Guardate. Che? Vedete voi stessi. Madonna mia! Mamma mia! Sono di pelle bianca, sì, e delicata. Sì, oh, di qui Madonna non basta un'occhiata. Ah, aspettate, fermo a Rocà, accomodatevi dalla bottega che le stoffe c'è un bel assortimento. Andate, andate che ve la giuro che poteva essere una bella giornata. Maledizione, Tarsilio! Possa crepà! E vedi, qui mi tocca lasciare la palla alla bottega, mi tocca andare. Essere lasciati oppure traditi.
quanto vi costa soffrire. Ah! Quanto vi costa piangere. Vorrei morire. Morire? Morire. Tu che bacio m'hai donato, neanche un sorriso hai gradito. E allora vorrei morire! Mamma mia! Tarsilio! Un sacrepato, ma ti sei dato un'arcaputaltata di qui, non si capisce più niente! Ascolta! Ha parturito, ha sgravato? Ha sgravato. Ha parturito? Sì. Maschio. Almeno lui, perché beh. Senti, Tarsilio, ascolta! Io c'ho da fa a bottega! Guarda lì, guarda! Ma che guardi lì? Vabbè, ascolta! Guarda la banchetta e poi vado a te fare. Amore! Ecco, amore. Vecchio. Vincito mio. Che vorrà fa? Pensate. Mi pare tanto come... Sì, se fosse... Un veliero in mezzo al mare, non c'è un alito di vento, la vela non si gonfia e si affloscia. Adesso fammi dare una riordinatina che più tardi vado al torneo. Anzi, sapete che vi dico? Ciao belli! Un anno! Detto pure Mosciolino, che portate sulle spalle? Non dovreste importunare un buon frate francescano. E invece sì. Che resta meditabondo tra le pompe da sto mondo e svelar vuole un arcano. Quando dal convento io esco, penso sempre a San Francesco. Aspetta con la destra perché... E mi sembra quanto strana e motivo di incertezza la questione dei soracchi. Sarà bella, sarà fresca, sarà nota sua purezza, ma per me ella si sciapa senza un'ombra di colore, per non dire poi dell'odore, che sorella non me pare. Ah, meglio assai lo frate vino robustoso che consola, dispettoso che rallegra, è frutto e specchio dell'amor divino e vera razza c'era sola. No, per la legge di statuto pagar tocca la gabella pria che il vino sia bevuto. Oh, io sono frate Mosciolino, eh! Anzi, frate Baldovino, detto pure Mosciolino! Con questo? E sapete che carreggio? No! Porto l'acqua benedetta per segnasse a San Rufino. Sono stato a Santureggio a riempire sta capace botticella. Va bene, ma lo dovere ora ci impone che sia fatta subito ispezione. Non capisco, per vedere se nel cavo di quel tal recipiente è vinci cieli e non dell'acqua e al marrano inadempiente che frodar vuole d'imposta venga data una lezione con del sugo di bastone. Come osate?
dubitare de parola Francesca. Vi farò scomunicare. Ma siccome io so buono e il mondo è pieno di miracoli e di fede, un prodigio io vi chiedo, santi martiri di Cristo, per amor dello maestro che si dice nel Vangelo trasmutasse l'acqua in vino, ora prego San Rufino che miracolo si compia. Si trasmuti l'acqua chiara dentro questa vasellina, bella vasella, in buon vino di cantina. E se penta il miscredente d'aver solo usato, dico, tale amor divino. Oh, te lo do, eh! Vino? Ma questo è vino! Non è certo lo migliore, ma sebbene me ne intenda, è senz'altro più robusto del vinello del priore. Oh, miracolo divino! Benedetto San Rufino, protettore dei de sopra, sempre intenti a compier l'opera, d'ubriacasse un pochettino. In ginocchio, è bravo, hai visto? In ginocchio sconsacrato, fai ammenda dei peccati, fai santa penitenza. E ora io vado a pregare lo santo San Rufino che te voglia perdonare. Dove vai? Vieni. In ginocchio. Un'altra volta. Stai attento. Stai saldo nella fede e mai più non dubitare. Il Signore il perdono concede a chi il serve in umiltate. E date retta a questo frate con la testa che gli ronza per i digiuni e per la sbronza. Benedetto San Rufino, protettore di sopra, sempre in tempo. Zeppa da Montone. Costui è fra Masseo da Val di Chiana, lo quale lancia fulmini divini sullo ladro, lo malfattore e la puttana, e sui peccati della gente umana. E voi, rustici villani, fate crapula in taverna, fate ammenda dei peccati e aspirate a vita eterna. Io intanto
fa fare una crociata per combattere il demonio che rapace si nasconde nella femmina dannata. Ma come fate, Padre Santo, a far opere di bene se costoro sono dannati? Sì. Si invogliano nel vizio e si indolgono nelle pene. Ma come fate? Può apportare a lor signori, sì, quattro spanne di cilizio e se copran belle spalle, altrimenti fo denunzia al santo uffizio e a rogo si ammenati. Sì. E voi, villani malcreati, che indugiate nell'errore, io vi giuro davanti alla croce che portò lo Salvatore, al malvagio peccatore tuoni, fulmini e saette lancerà nostro Signore con di zolfo assai fetore. E voi, donne maledette, che adorate Satanasso, sarebbe meglio che nel pescio sprofondaste con un sasso. Sprofondaste con un sasso, voi che gli uomini tentate di fatal fornicazione. Io vi dico, svergognate! E dal cielo punizione scenderà con gran dolore. Sì, dolore. Tu, ruffiano e mentitore, tirami su. Tu, puttana d'osteria, cosa credi che più valga? Vita grava o vita pia? Indugiar nella preghiera o far bagordi nella sera? Dice. Che c'è? Padre Santo e Benedetto? Sì, vieni qua. Io ieri sera me l'ho letto. Sì. E non avevo mio marito. Chi c'era? Grifone da Borghetto. Sempre lui. Che se fece proprio onore. Sarò forse maledetta? Per la barba del Signore. Che ne avesti tu, meschina, da cotal fornicazione? Quattro scudi, due fiorini, pranzo, cena e colazione. Che te prenda lo scorbuto, possa armane lui sordomuto, se ancora fa il marito cornuto. Ma, Godavellino, sì, se scordasse tentazione. One. E zac, dagliela! E si recise il pendolino. Mamma mia! Poi cantava il mattutino, sì, e le lodi da cristiano. Sì. Una voce di soprano. Padre? Buona questa. E se sviene? Io ieri sera col ragazzo. Un ragazzo? Grifone? Sì, nascondino. Voce tante. Tra scherzi e qualche lazzo. Lazzo? Lazzo! Lazzo. Ho trovato l'uccellino. Ma è codesto gran peccato da doversi confessare? O non è la primavera da doversi condannare? Ah! Maledetta primavera di Lucifero e alleata! Che conduci le fanciulle saviamente consigliate alla sciura per unisse alle brigate. Andate, va! Lasciate! E allora, parlate! Noi meschine peccatrici, noi villane meretrici, noi vogliamo salva la vita, santi padri, aita, aita! C'ha salvezza in alcun luogo, nella piove e dallo fuoco che già incombe su sta terra! Lo demonio è già alle porte! Noi volemo salvazione dalle pene e dalla morte! Se veniste, io la dico? Se veniste ai romitori che tenemo su in alto luogo, nella selva del Subasio, non vi giungeria lo fuoco. Ma per e nella piena dei torrenti e nella furia degli venti. E se di notte sentirete freddo un telo letto, ne scalleremo noi. E se poi di giorno sentirete fame, sì, per amore di Dio,
No, vi porteremo un gran bel pezzo di salame con molta copia di verdure. Ma non già finocchi, ma grosse fave che crescono sull'altura. E venite con noi altri frati che la soluzione ve la damo noi. Venite al romitorio. Venite con noi. Pianto. E la vita è il mio sangue, indi chiedete, che darvi il sangue, andar per voi nel fuoco, vi giuro, bella mia, mi sembra poco. L'ho perduto! Che mai perdeste? L'onore! L'onore? L'onore! E dite, chi è stato? Ditelo pure, non avete ritegno alcuno. Nessuno! Come nessuno, con la saria pur bella, ma bella fanciulla, non vi affliggete, non sarà nulla. L'onor per cui piangete, mia fanciulla, forse chissà, non è perduto ancora. Io d'onor me ne intendo. Venite in questo luogo, ci guarderemo un poco. Una parola impura, un atto osceno, all'occhio non le giunse né all'orecchio. Onde qual di colomba ave il seno e l'anima più nitida di specchio, e per non far di paragone immagine dell'innocenza lei sembra l'immagine. Oddio, l'onore, mamma mia! Bella fanciulla, il vostro onor non è perduto ancora, ma si perderà. Oh, se si perderà, perché di perdersi sul punto adesso sta. E se lo fa mamma mia, e come farò? Il rimedio vi saria di respingerlo dentro il proprio loco. Io lo farei, ma un tratto tal potria recarvi di pena un qualche poco, e vedervi soffrire io non ho core, ancorché nel peggiorissimo dolore. No, io son contenta. Qualunque pena sia di sopportare, il perder l'onor sol mi spaventa, e questo danno sol voglio evitare. Respingetelo su, per carità, che il cielo un giorno vi compenserà. È ver che l'abusarsi d'innocenza sembra azione villana e vergognosa, ma voi che filosofo intelletto avete per scoprire il falso e il vero, sapendo quanto amor può in uman petto, giudizio ne darete men severo. Anzi, son pienamente persuaso che ognun di voi farebbe in questo caso. E onde l'onor non esca più, non sarei meglio spingerla più su? Thank you.
frate D'Agobio. Io ve c'annai e ve trovai l'amore. Io ve c'annai e ve trovai il dolore. Due innamorati della stessa dama letter canto, belli a dirsere faggio, a risquadrar la pietra della cava, storia delle sembre e non de maggio, quando s'ancise per lo stesso cuore. Amore, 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 te resta belle solo una canzona. Tace, carraglia! Se tace, te la scolpivo tra le stelle. Eccome, Paolo! Eccome, Fallino! Eccome, Paolo, me contra de te parato. Fallino, a che venisti? Se poco m'hanno de core innamorato. Voglio il tuo sangue! Desisti! No! E il scorpio innamorato è il mio! Empio! Empio! Che non vi disti piluccia quando col sol guardo me brucia lo petto! Scusa, mio amico, ma non te vo' far dispetto, ma un dì è in forma quasi de sentire caldo a me scoverse e il bianco sei mancino. Muoia, muoia, muoia lo dir tuo meschino e indegno de chiamatte innamorato. Oh, me infelice che lo cuore ho divisato, che non scorgo seppur lungo remiro, scorgo seppur lungo remiri a chi dei due l'amore va donato. Piluccia, amore! Oh, ditemi, amore! Piluccia, amore! Oh, ditemi, amore! Per costei lo cuore ha divisato, or io t'ancido che già n'eri dannato! Già! Risparmia metà dello mio amore, che un dì trasse da roccia il mio sembiante! Or tu apprestati al colpo mio roteante! Già! No! Difendi a me l'amor restante, che era sì dolce a dire serenate! Piluccia! Ah! Eh sì, ce l'hai il dolore mio! Piluccia! Ah! E rifacce! Piluccia! Ah! La notte si è offuscata! Piluccia, muoio! No! Sguarda! Chi t'ha amato e che parte da te come l'amante. Oh Paolo, ora amico, guarda che combinato. Il cielo t'ha donato colei che sopra ogni altra va onorata. Oh. Vale Pallino, vale Pallino, le mere val valente. Piluccia, andiamo, non è successo niente. Naggio fugato solo un nigro sogno. Vengo con voi per metà rampogno la nefasta uccisione che ne è sorta. Eccomi a voi. Ne sono a metà morta. Paolo, metà di me giace con lui. Oh no! Cristo per me giammai non fume. Piluccia, io vamo, e già mi sento morto. Io vamo e vo' raggiungere colui che un di tu n'avesti divisato un solo amante. Attacca le Piluccia. Convoetele gente, tutte quante, poi gradite lungamente accanto e chi dia vita con sua arte. Oh, grazie, grazie.
Grazie.